E' un'altra cosa che c'è, non c'è, non c'è. Qua fra Ah lì dentro? Si Che cosa facciamo? Mettiamo Restato Visto? Visto È qui di me, qui di me Dentro la casa Secondo piano Odio, odio Tra le vinde da me Cazzo Sono altri due questi Dottor Nuova zona sicura e individuale Dottor Eh dio cance un altro Buono E' morto Bravissimo Drop e andiamo via Si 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 No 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 Non ci credo Qua sopra Copri copri poste Guarda, assolta Coglione, sto qua Allora, è sotto C'è gente qui dentro Fatto Occhio qua No, fra Buono Necca, fra Buono, buono, buono Fra, buono un cazzo, sono morto Eh, no Eh, vaffanculo, non ci sono sfidanti, no armi Fanculo, coglione, di Okana Sto ritardato mungoloide di Okana, va un cazzo